Federalismo. Federalismo. Il centralismo. Il federalismo. Il centralismo no. Il federalismo sì. Federalismo sì. Centralismo no. La Lega, la partitocrazia, la partitocrazia, la Lega, la partitocrazia centralista, la Lega federalista, la Lega federalista, sì. La partitocrazia centralista, no. Federalismo, sì. Centralismo, no. Federalismo. Federalismo. La Lega federalista, sì. La partitocrazia centralista, no. Federalismo dentro di noi, centralismo fuori di noi, federalismo nelle gambe, federalismo nelle braccia, federalismo lungo la schiena, federalismo tra le gambe, centralismo va via, centralismo va via, la Lega sì, centralismo no, respira forte. Federalismo sì, centralismo no, federalismo sì, centralismo no, la Lega sì, partitocrazia no, la Lega sì, partitocrazia no. Centralismo cattivo, federalismo buono, centralismo cattivo. Tu sei federalista e sei buono, il centralista è cattivo. Tu sei federalista e sei buono, tu sei centralista e sei buono. No, ho sbagliato. Tu sei centralista e sei cattivo. Federalismo sì, ce lo mettano per in testa, o provvede lo Stato con la nuova legge, o andiamo a picchiarli noi uno per uno per la barba e li buttiamo fuori a calci nel culo dalla Padania e dall'Italia. Agisce. Cazzo, questa la Lega che vince, Berlusca con i giovi e i Bosci e la Lega sono i suoi guerrieri, gli facciamo un culo così. Che è il federalismo contro il centralismo e la partitocrazia e il centralismo e il federalismo e il centralismo. Scusi, scusi, e la partitocrazia e i partiti centralisti e i partiti centralisti e la Lega federalista e la Lega federalista. Questo sì che è un programma di partiti centralisti, no, la Lega federalista sì. Respira Milano sì, Roma no, Milano sì, Roma no, Milano sì, Roma no, federalismo sì, centralismo no.
e a questo punto tu dormi profondamente e non ti devi più preoccupare di niente, perché al federalismo, che è buono, ci penso io, e il centralismo, che è cattivo, va via lontano da te. Siederò mai più a un tavolo a cui ci sia il signor Bossi e non sosterrò mai più un governo che conti su Bossi come sostegno, perché è una persona totalmente inaffidabile.